Allora animali, breve allenamento mattutino prima di andare a Disneyland. Grazie a tutti. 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 Animali, sono finalmente a Disneyland ed è ora di dare inizio al divertimento. Grazie a tutti. Sto andando a vedere uno spettacolo che danno qui, non ho idea di cosa sia. Lo spettacolo ha fatto pena, ora sta piovendo e mi sono preso una cioccolata calda. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.